Allora, signori, premesso, se in questo video mi vedete con dei tagli, gli occhi molto stanchi, il rossore vicino alla bocca, il burro cacao, è perché la dermatite si sta facendo sentire in questi ultimi giorni, un livello di stress, un livello di... si sta facendo sentire. Quindi se mi vedete anche parlare un pochino più lentamente, è perché a livello un attimo psicologico devo un po' recuperare, a me mi butta proprio giù la cosa della dermatite, non so come mai, però mi faceva piacere portarvi questo video, visto che lo sto registrando, è la seconda volta che lo registro, diciamo la quarta, perché già mi avevo preparato video. Vedi poi le coincidenze, già mi ero preparato video, che erano uscite le news con Højlund che era recuperato, poi dopo un'ora Sky Sport riesce con la news, signori, che Højlund non è recuperato invece per la partita contro l'Inter. E quindi giovani, buongiorno, ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926, se ancora non l'avete fatto iscrivetevi al canale, è gratis. Queste sono le ultime news, Højlund, Rasmus Højlund, che doveva essere recuperato perché all'1:30 è uscito un aggiornamento proprio da parte di Sky Sport. Questi aggiornamenti, come sempre, come vi dico io, li trovate su sul gruppo Telegram che trovate in descrizione, quindi passateci, è gratis, non vi costa nulla. All'1:30 è uscito questo aggiornamento, è fatta, Højlund ha recuperato in vista di Napoli-Inter, domani Conte lo schiederà titolare, non c'è nessun problema. Bene, dopo un'ora nell'edizione delle 12:30 si rimangiano tutto e questa cosa viene confermata anche da Gianluca Di Marzio. Højlund non ce la fa, Højlund non è recuperato per Napoli-Inter. Voi che teniamo una sfiga che ultimamente è qualcosa di assurdo. Io ragazzi, dopo la brutta sconfitta contro il PSV Eindhoven mi aspettavo un Conte che almeno parlasse in conferenza stampa. Conte non parla in conferenza stampa, non si presenta ai microfoni alla vigilia di una partita così importante, e credetemi, secondo me è una pecca, perché volevo vedere la faccia di Antonio Conte se dopo la sfuriata contro il PSV Eindhoven avesse ricaricato le pile proprio in vista di Napoli-Inter. Non lo sapremo mai, lo vedremo direttamente domani alle ore 18. Questa sera giocherà il Milan più tardi, se riesco farò uscire i pronostici della Serie A, non vi preoccupate, ma vediamo, perché sto proprio sto passando proprio questo, guarda, sono gli ultimi 2 o 3 giorni che è una cosa allucinante, addirittura mi è riuscita tutta qui sulle braccia, non so se si vede, ho le braccia piene di graffi, di tutto, cioè a me mi ammazza la dermatite, è una cosa che proprio a livello psicologico mi butta giù, è incredibile, è veramente incredibile, è tosta. Poi proprio nel fine settimana dove si concentra il lavoro e tutto, è vabbè, tralasciando questo. Probabile formazione, signori, a questo punto la probabile formazione si potrebbe scrivere da sola, diciamocelo seriamente, con l'assenza di Højlund, che non è la sola, perché anche Rachmani e Lobotka, ragazzi, non recuperano. È un casino, io non recuperano nemmeno Lobotka e Rachmani, quindi cioè, è incredibile come a Napoli gli infortuni dei giocatori del Napoli dureranno, invece di durare 10 giorni, 15 giorni, durano 2 mesi, 3 mesi, 4 mesi, 5 mesi, 1 anno, 2 anni, 3 anni, cioè è allucinante. Ma vi farò vedere che recupera prima Lukaku che Rachmani, poi andrà a finire così, perché tanto è così. Comunque probabile formazione, signori, con Meret fra i pali, finalmente. Mi auguro che sia vera questa notizia di Sky Sport 24, perché sinceramente ho visto che qualcuno mugugna che Meret non gioca. Bastardi, maledetti. Vieni Diego, che ti serve? Vai già via? Ah, ti manda un messaggio, poi vai, non ti preoccupare, chiudi la porta per piacere, grazie. Va bene, non ti preoccupare. Stavo dicendo, perdonatemi, che Diego deve andare a un compleanno, è venuto la sua cugina, lo prende e lo porta a Follonica, a un compleanno di un suo amichetto di classe.
Ora inizia la cosa dei compleanni, questo me lo sono scampato perché devo andare al lavoro giustamente, quindi me lo sono scampato. A parte questo, voglio mo cugnate ora che Meret non gioca, fino all'altro ieri era scarso Meret. Savic ha preso 6 gol e mo incredibilmente volete tutto a Meret. Maledetti, che siate maledetti tutti quanti. Voi che criticate Meret. Allora, quindi linea 4 con Di Lorenzo, che è insostituibile. Perché è insostituibile? Anche se sta pazziando una merda, è insostituibile perché Mazzocchi non è visto e preso in considerazione da Antonio Conte in questo momento. Io gli darei un po' di fiato al capitano, perché voglio, sinceramente ci sta capendo poco ultimamente, però anche se ci capisce poco giocherà sempre titolare, vuoi perché è il capitano, vuoi perché a destra non hai ricambi e quindi è titolare. Poi i due difensori centrali a questo punto saranno Beukema e Buongiorno. Speriamo che si siano rivisti la partita contro il PSV per capire gli errori che hanno fatto tutti e due. Terzino sinistro io ci metto Spinazzola e anche Sky conferma questa cosa di Spinazzola, me lo auguro, perché Spinazzola in questo momento è l'elemento in più di questo Napoli. Gilmour lì davanti la difesa a smistare il gioco e Gilmour abbi pazienza, abbi pietà di noi, riprenditi, ritorna quello che eri l'anno scorso, perché quest'anno hai approcciato delle partite allucinanti, veramente allucinanti, con Botorini fatta assist a Simeone, con il PSV hai fatto dei lanci orrendi, stavi per fare un assist, in effetti quel gol poi partirà dall'azione dopo del 3-1 del PSV. Sveglio, ti voglio sveglio, perché ti devi svegliare. Poi Politano, Anghissà, De Bruyne e McTominay, va bene? 4-1-4-1. E a questo punto, ragazzi, lì davanti ci va Lucca, non penso ci vada Ambrosino, anche se io vi giuro, Lucca ora si deve svegliare, perché stanno finendo i bonus, sta finendo la pazienza su Lucca, sta finendo tutto. Quindi caro Lorenzo, o risorgi e deve risorgere tutto il Napoli, attenzione in questa partita, o se no stammi in da merda, veramente siamo nella merda più totale. Io non voglio parlare di spogliatoio distrutto, spogliatoio di qua e spogliatoio di là, ma vorrei che ci fosse una reazione da parte di questo Napoli, che vada in campo con la consapevolezza che dall'altro lato troverà una grande squadra come l'Inter e dire qui sarà la svolta del campionato, qui possiamo far vedere chi siamo veramente. Ecco, io mi auguro solo questo, che il Napoli si riprenda e possa portare a casa una partita che in questo momento, anche vista l'assenza di Højlund, di Lobotka e di Rachmani, si fa difficile. Se nel post partita di PSV Napoli vi ho detto il Napoli vincerà di sicuro sabato con l'Inter, ad oggi c'ho molti dubbi per quanto riguarda questa partita. Perdonatemi, ma l'assenza di Højlund secondo me sarà molto pesante per Antonio Conte che ora vedremo se in questi 3 giorni è riuscito a ripristinare lo spogliatoio, è riuscito a dare nuova linfa vitale a questa squadra. Mi auguro di sì. Fatemi sapere voi cosa ne pensate qui sotto nei commenti. Sempre e comunque Forza Napoli, dal vostro Neapolis 1926. Ciao.